Cari lettori del Messaggero, è una settimana delicata, sono giorni particolari perché c'è un po' di fermento anche nella tifoseria che non abbia digerito gli ultimi risultati non buoni dell'Udinese, tant'è vero che è arrivato in queste ore un comunicato congiunto della Curva e della UC per dichiarare una sorta di sciopero per domenica e hanno anche chiesto ai tifosi un incontro direttamente con la società. Qui vicino a me, ve lo faccio vedere, c'è il presidente della UC, Daniele Muraro, che ci spiega esattamente cosa è successo e che cosa succederà soprattutto domenica. Cosa è successo? Penso non serva a dirlo. Si vede ormai all'inizio del ritorno con 18 punti, siamo in una situazione non certo buona per la squadra. I tifosi sono in fermento e congiuntamente abbiamo deciso di domenica dichiarare chiamiamolo sciopero, nel senso una giornata senza nessun tipo di tifo, per dare un segnale che ai tifosi questa situazione non va bene. Ci sembrava indicato entrare dentro tutti, fare comunque sentire la nostra presenza, ma una presenza silenziosa, perché a volte il silenzio vale più di 1000 parole. Avete anche chiesto però un incontro con la società? Abbiamo chiesto anche un incontro alla società perché vogliamo capire dove questa società sta andando, perché comunque negli ultimi anni, ormai sono 5 anni che non ne usciamo da questa situazione, quindi noi vogliamo capire e cercare di sentire dalla loro voce cosa sta succedendo. Non avete paura che magari questo sciopero, chiamiamolo così, venga poi, interpretato in maniera negativa, cioè che poi le cose non vadano bene e vi si ritorca contro? Sicuro, c'è questa possibilità. Come ci rendiamo conto che la partita di domenica è una partita importante e questo sciopero magari può andare anche a inficiare il risultato sportivo. Ce ne rendiamo conto, però siamo consci del fatto che qualcosa andava fatto. Qualcosa andava fatto, abbiamo deciso di fare questo e portiamo avanti appunto per dare il segnale da parte della tifoseria. Questo è un segnale, ma un messaggio direttamente ai giocatori lo volete dare? Perché questo più che altro è un messaggio alla società. Forse. Questo è sicuramente un messaggio alla società e di per sé va che anche ai giocatori il messaggio deve arrivare, perché comunque in campo ci vanno loro. E anche al mister, io capisco che Nicola fa con quello che ha a disposizione, però qualcosa in più devono darlo anche loro, perché alla fine in campo ci vanno loro e qualcosa in più che i tifosi pretendono dalla squadra è l'impegno che non deve mai mancare per la difesa dei nostri colori, lo diciamo sempre, sono anni che lo diciamo e per noi è venuto a mancare anche questo, quindi è sicuramente questa forma di protesta deve prendere tutti dalla cima, dalla testa ai piedi, no? È per tutti. Ecco, allora vedremo cosa succederà nelle prossime ore. Certamente è una cosa storica che la tifoseria dell'Udinese sia tutta unita in una protesta del genere, quindi parliamo della tifoseria organizzata e della Curva Nord e a noi non resta che verificare poi cosa succederà davvero domenica, nella speranza che però tutto alla fine vada per il verso giusto, no Presidente? Speriamo. Grazie.